Il mio amore lo dai soldo e più non canto e più non ballo perché il mio amore... Te lo ricordi quando la mamma ci lasciò andare a teatro con la zia? Me lo ricordo come fosse ieri, fu l'anno del colera. Però dopo non ci lasciò più andare. Per ogni cosa bella ci sono mille dolori. Eh sì, sono la mia. Per ogni cosa bella ci sono mille dolori. Ti disse anche che il teatro e i libri non erano adatti a delle fanciulle di buona famiglia come noi altri. Però abbiamo sempre avuto il conforto delle sacre scritture. Follie, follie, sempre libero di giro, folleggiare di gioia in gioia. Zitta, non tollero più il dissenso. E' uno schiaffo spietato, alle nuov'ora fu tutto maltrattato. E' una madre, ipoclita, pagana, pagana, invidiosa, monaca, rispettosa, senza cuore, senza Dio, senza Dio, senza Dio. I poveri, che Dio li abbia in gloria, sono persone diseducate al benessere. Pre nostro, re del createo, padre nostro, re. Fuori di casa mia non c'è più nessuno del mio sangue. La nostra volontà mia. Grazie a tutti